Buonasera da Marco Angileri, ben trovati a F Motori, l'appuntamento settimanale con il motorsport in Friuli Venezia Giulia. Con noi nella prima parte del programma avremo ospite Luca Diserò, pilota rally, che ci presenterà la sua nuova stagione e ci parlerà dell'appuntamento del 25 aprile con il Park Rally Show a San Filippo di San Michele al Tagliamento, sul confine tra Friuli e Veneto, con un'intera giornata di rally su un circuito sterrato. E poi la seconda parte dedicata al motocross, con noi ospite Alba Celai, la segretaria del Motoclub Le Risorgive. Ma prima dei nostri ospiti una notizia dai campi di gara, dove nella trasferta in Croazia, a sud della capitale Zagabria, si è svolto sabato 26 e domenica 27 marzo il primo 4 River Rally, gara di apertura del campionato nazionale croato, con la presenza del duo triestino Alessandro Cepek e Fabrizio Colia della scuderia Gorizia Corsa, unici italiani al via sul percorso che prevedeva 7 prove speciali su asfalto di 90 km cronometrati. Con la fidata Renault Clio, nonostante dei problemi tecnici, tagliano il traguardo al 17° posto nella classifica assoluta e secondi di classe 5 S2, risultato che soddisfa Cepek e Colia e li ripaga della lunga trasferta. Buonasera, assieme a noi abbiamo Luca Diserò, un ben ritrovato, con lui pilota rally. Si parlerà sia della sua nuova stagione che partirà tra pochissimo con l'IRC Cup, ma anche di quello che sarà l'appuntamento del 25 di aprile con il Park Rally Show. Buonasera Luca. Buonasera a tutti voi, buonasera ai telespettatori. Luca, allora si parte con una bella novità, perché tra pochissimo parte l'IRC e parteciperai a questa importante challenge IRC Cup Pirelli, che ha delle belle gare, perciò per te un programma impegnativo, ambizioso. Ma sì, fondamentalmente è partito tutto con la massima tranquillità e approfitto subito per ringraziare di cuore il team MP Racing, la mia scuderia X Motors e la Max Mark, che mi ha permesso di mettere in piedi questo programma. Abbiamo deciso così, in velocità, perché comunque avevo voglia di continuare la mia fase di togliere ruggine, perché comunque vengo da una lunga inattività, però... Lo ricordiamo, Luca praticamente fino a metà degli anni 2000, perciò 2006, 2007, 2008, ha corso, ti ricordiamo, con la Colt, ma anche in altre gare a ottimi livelli. Poi c'è stato un digiuno prolungato e poi il ritorno, possiamo dire a sorpresa, lo scorso anno, con un inizio, una nuova continuazione di carriera, possiamo dire molto positiva, o sbaglio? No, certamente, già solo il fatto di rimettere il casco per me è stato il coronamento di un sogno. L'anno scorso ci eravamo già sentiti e mi dicevi che probabilmente l'appetito viene mangiando, e ti confermo che è così. Benissimo, allora si parla, tra l'altro tu hai in squadra col tuo team, c'è anche Bojan Avelli, che è lo sloveno, che ha vinto il Piancavallo lo scorso anno, che mi hanno detto, anzi l'ho visto, è un grande talento secondo me. È un pilota in tutti i sensi, veramente, di una velocità pazzesca e soprattutto di un'intuizione a livello di come pilota e come traiettorie impressionante. Secondo me farà sicuramente un campionato da protagonista, e approfitto anche per salutarlo. Si parte dunque dal rally della Maremma per l'IRC, poi parleremo ovviamente anche dal Park Rally Show. Allora, cosa sai di questo rally? Perché immagino che per te sia una novità. Sì, è un'assoluta novità, è una gara che non ho mai fatto, e abbiamo deciso di partecipare a questo campionato perché comunque ti fa ragionare in altri termini, quindi ricognizioni programmate, cercare di essere subito veloci nella stesura delle note e migliorare le traiettorie con pochissimi passaggi. E poi sono gare che comunque hanno un fascino tutto suo, e secondo me confrontarsi con piloti di alto rango, perché stiamo parlando di un campionato dove prendono parte piloti che sono veramente forti e che sono tanti anni che corrono, mi dà lo stimolo per migliorare e continuare a avere questa fame di miglioramento.
La Peugeot 208 R2 Vitic terrà compagnia, ma secondo te questa vettura che ormai conosci molto bene, potresti schierarla anche al Park Rally Show, perché il 25 di aprile ritorna nella sua collocazione naturale l'evento che poi raduna, e tra l'altro è sul confine tra Friuli Venezia Giulia e Veneto, a San Filippo di San Michele al Tagliamento, perciò le componenti ci sono tutte per fare un'altra gran bella festa del motorsport a San Michele. Sì, sarà proprio motivo di discussione in questi giorni con la squadra cercare di mettere in programma anche il park, perché l'assetto da terra ce l'hanno, quindi È un buon segno. speriamo che sia una cosa fattibile. Sarà ovviamente anche l'occasione per ricordare tuo papà scomparso da pochissimo, e Tony, che aveva un legame fortissimo con l'associazionismo ma anche con il motorsport, perciò sarà sicuramente un'occasione ideale per ricordarla. Allora, parliamo del Park Rally. Cambierà qualcosa anche a livello di percorso rispetto allo scorso anno? Sì, allora, diciamo che ogni anno si cerca di migliorare e quest'anno proprio in memoria di papà abbiamo ritrovato un gruppo di lavoro molto affiatato e vorrei ringraziarli tutti, partendo da mio fratello che comunque è la mente di tutta la manifestazione, e a seguire tutti i ragazzi. La formula sarà un po' rinnovata perché è giusto mettere sempre un po' di sale nelle cose, no? Quindi ci sarà sicuramente il percorso sarà più lungo degli anni scorsi. Abbiamo incominciato già da subito una preparazione del terreno ottimale, e questo è stato il primo motivo di discussione, perché vogliamo tenere a bada un pochino la polvere e dare anche modo alle macchine di poter sfruttare di più i cavalli. In più ci saranno delle novità, così giusto per allietare l'evento, che sarà anche l'introduzione del Giro Jolly in stile rallycross, se vogliamo dirlo. Però io ho visto il disegno della pista e è veramente tanta roba quest'anno. Ricordiamo dalle 10, mi sembra, la partenza fino alle 22, perciò c'è una giornata intera che culminerà poi anche con i fuochi artificiali, ma soprattutto la possibilità di seguire da un'arena naturale proprio questo tracciato di gara su sterrato. Dall'alto si riesce veramente a coprire a livello visivo tutto il percorso con ingresso libero. Questo è importante perché fermo restando a quello che è stato lo scorso anno, la ripresa d'agosto in una collocazione strana, possiamo dire così, visto la pandemia, quando si ritornerà a mio avviso di nuovo ad aprile, ricordo sempre migliaia di appassionati ad assistere a bordo tracciato, e questo veramente fa bene al motorsport, fa bene anche chi vuole avvicinarsi guardando appunto il rally in una configurazione così particolare come il Park Rally Show. Hai detto bene Marco, la collocazione è fantastica, il periodo è il periodo migliore, perché comunque abbiamo provato l'anno scorso con questa data che è stata un po' imposta alla fine anche dalla pandemia. C'è stato un po' un sovraccarico di lavoro per gestire il terreno, però quest'anno abbiamo tutti i presupposti per fare bene, proprio per dire che sarà una grande festa del motorsport e degli appassionati di rally, aggiungendo anche il ricordo del mio fantastico papà. Abbiamo deciso di creare proprio un evento che sia una festa per tutti, con fuochi artificiali, dal bambino in carrozzina fino al nonno, è giusto che se la godano fino alla fine. Ringraziamo anche la Polisportiva che ci ha dato l'opportunità, e faremo del nostro meglio, ma veramente con tutto il cuore. E poi lo ricordiamo, nelle passate edizioni lì han corso fior di piloti anche a livello nazionale. Abbiamo visto vetture anche molto performanti, dalle VRC all'R5, le Super 2000, le Super 2006, poi anche lo scorso anno un'altra vettura di autocross, una Lancer se non vado errato, con un potenziale incredibile, perciò si vedono vetture, ma anche le più piccoline, con gli appassionati che non vogliono mancare, magari con le N2 o con le vetture di autocross. C'è tutto, ma questo è bello perché dopo la battaglia si vede. Sì, è vero. Quest'anno ti dirò che
abbiamo incominciato a ricevere delle adesioni molto importanti, frutto probabilmente anche del lavoro passato, e tant'è che anche a discapito del numero di concorrenti, purtroppo forse faremo anche un numero chiuso perché altrimenti non riusciremo a fare tutte le batterie, perché ci saranno degli scontri diretti, tipo in stile il vecchio Motor Show. Memorial Quindi, Bettega. certo, dovremmo un attimino. Le adesioni sono veramente tante, ma ci saranno tante auto di prestigio, questo te lo posso garantire. Io ho già sentito parlare almeno dell'R5, dico bene, perciò Skoda se ne Sì, vedranno sicuramente. R5, N5, R2. Non vorrei anticipare le cose, ma ci potrebbe essere anche una VRC ex Solberg, e qua ci sarebbe veramente il coronamento di un sogno, perché è la macchina che ha vinto a Cipro. Ci stiamo lavorando, comunque tante macchine, ci saranno tanti cavalli quel giorno. Questo è importante anche così per tanti appassionati come voi, per il lavoro che ci mettete, te come pilota, ma in questo caso anche a dare una mano all'organizzazione assieme a tuo fratello Rudy, ovviamente anche per ricordare vostro papà Tony. Dunque Luca, noi ti auguriamo innanzitutto una buona gara per quanto riguarda il rally e trofeo della Maremma, il Grazie. campionato IRC Cup che parte appunto con questa gara, e ovviamente ci vediamo al Park Rally Show il 25 di aprile. Grazie Marco, e grazie a tutti i telespettatori di F Motori. Una buonasera, assieme a noi abbiamo il volto femminile del motocross del Motoclub La Risorgive, Alba Celai, segretaria appunto del sodalizio. Innanzitutto parliamo di quello che sarà il campionato. Te sei molto a conoscenza di quello che è la pista di rivolto. Buonasera Alba. Ciao Marco, grazie. Sì, siamo di casa a Rivolto, ormai sono tanti anni che siamo lì, siamo pronti e non vediamo l'ora di fare questa gara che abbiamo anche dovuto rimandare. Quindi. Appunto andiamo a spiegare per come mai c'è stato praticamente la gara è stata rimandata alla partenza del campionato regionale di motocross più o meno di un mese, vero? Esattamente, doveva essere esattamente il 27 di marzo. Purtroppo, visto che la carenza di acqua si fa sentire in tutta la regione, abbiamo preferito spostarla al 24 aprile, quindi salvate la data, che non bisogna esserci. E niente, non era fattibile preparare il circuito nella maniera corretta, in modo che tutti si potessero divertire e non farsi male, quindi abbiamo preferito semplicemente spostarla. C'è un problema anche di acqua, di irrigazione, no? C'è anche un problema legato proprio alla causa che ha scatenato appunto la mancanza di precipitazioni che in molti settori, anche in questo caso nel motocross, ha comportato questo rinvio di un mese. Sì, purtroppo la nostra pista ha un terreno molto difficile, ha bisogno di molta acqua. Noi sfruttinon l'irrigazione, quella dei campi. In questo periodo quel tipo di irrigazione non si può sfruttare, dato che i contadini non utilizzano l'acqua per irrigare i campi, e quindi l'assenza di acqua ha comportato che il nostro bacino di riserva fosse vuoto. Quindi niente pista preparata, niente gara. Ecco, lo scorso anno com'è andata la pista? Mi sembra che abbia girato parecchio, e questo è importante perché sia ovviamente per le vecchie volpi del motocross, ma c'è bisogno anche per i giovani che chiaramente sono il futuro del motocross, e ne sapete poi sicuramente qualcosa voi del Motoclub Risorgive. Sì, noi devo dire quest'anno, negli ultimi anni siamo stati fortunati, abbiamo un paio di ragazzini che sono veramente molto bravi e speriamo abbiano la possibilità di continuare questo loro percorso perché promettono bene. Oltre ai ragazzi che sono proprio tesserati con il nostro motoclub, ce ne sono tanti che vengono a correre da noi. È una pista che gli permette di allenarsi e imparare, che quello è molto importante. Cioè, prima di diventare dei campioni da qualche parte bisogna partire. E l'unica cosa, vedo molte persone diffidenti nel buttarsi nel mondo del motore. O ci nasci nel mondo del motore,
altrimenti difficilmente ci entri. Ecco. Sì, un po', molto spesso magari anche la federazione con delle giornate dedicate appunto ai primi approcci con le mini moto da cross, mini enduro, possono aiutare. È chiaro che ci devono essere almeno i genitori, vuoi che anche se non sono proprio collegati al mondo dei motori, devono avere un po' di mentalità aperta anche nel pensare che il proprio figlio magari possa, se non altro inizialmente, provare una moto da cross, una moto da mini enduro. Sì, sta tutto nella mentalità del genitore, nel buttare il ragazzino in questo mondo. Noi abbiamo fatto insieme alla federazione, è stata una grande iniziativa l'anno scorso, un corso con un istruttore, e è stato molto apprezzato, sono venuti molti ragazzini. E la federazione ci sta venendo molto incontro, come dicevo prima, e spero che potremo continuare a fare di queste iniziative, perché soprattutto quelli che hanno appena cominciato hanno bisogno anche di fare gruppo. Questo è uno sport individuale e molte persone si ritrovano, soprattutto i bambini, che è lì che il problema, si ritrovano magari da soli. Quando si trovano più bambini insieme c'è più possibilità che loro continuino questo percorso. Alba, pensi che verrà ripetuto anche le giornate, diciamo, appunto in pista dedicate ai più giovani per l'apprendimento anche quest'anno? È tutto ancora in fase di definizione, anche perché comunque la nostra regione può contare anche su degli istruttori federali appunto all'interno del comitato regionale che possono veramente per la loro professionalità dare molto ai giovanissimi. Allora, adesso è tutto in fase di definizione, però anche il presidente è molto propenso ai giovani, quindi io sono sicura che stanno già pensando e si stanno già organizzando per fare dei corsi anche per quest'anno. Senti, a te invece, chiaro, segretaria come motoclub, già lì c'è un bel ruolo di impegno, poi c'è anche una pista con tanti lavori ovviamente da eseguire, ma anche a livello di burocrazia non manca sicuramente lo sforzo di una segretaria come te. Sì, la burocrazia in Italia non si può mai mancare. È complicato, poi appunto questo è uno sport apprezzato poco e quindi non sempre le istituzioni ti vengono incontro. Ecco. Ma questa è una storia lunga e vecchia che conosciamo già bene, quindi... Beh, il motocross d'altronde è così. Invece il tuo approccio col motocross è chiaro, se fai la segretaria devi gestire poi anche la pista, diventa quasi impossibile, però vedo dietro una maglietta con scritto Alba 697, una maglietta del motocross, però immagino che ultimamente non l'hai utilizzata quella. No, questa qua è stata fatta, è stata la prima che ho ordinato anche per vedere com'era, un po' per uno sfizio personale, è immensa quindi non mi sta neanche, però dopo tantissimi anni a gestire la pista, a fare da segretario, ho detto anche io voglio la maglia del nostro motoclub, questa è la nostra nuova maglia del motoclub Risorgive della pista, quindi l'ho appesa in casa, tutto Senti, qua. piloti di punta del vostro motoclub, anche perché ovviamente giocando in casa, avendo anche una pista lì a rivolto, dovete tenere alta la bandiera, soprattutto nel campionato regionale, immagino. Guarda, mi piace puntare sui giovanissimi, come abbiamo detto. Quest'anno ho speranze che Raffaele faccia bei risultati, che Breda Simone, che è un altro bambino con l'85, faccia dei bei risultati. Poi adesso le gare non sono ancora cominciate, gli allenamenti stanno andando un po'... stanno andando abbastanza bene, però bisogna ancora iniziare a spingere veramente bene. Quindi oltre a questi due nomi che mi piace che siano così giovani, che ci sia speranza, no? E bisogna ancora vedere chi dei nostri eccellerà. Poi è chiaro che ci vuole costanza, i più giovani nascono con magari il desiderio di correre in moto, nel motocross, e poi hai fatto due nomi, Breda e Frappa, mi sembra che tra l'altro ci stanno già muovendo bene, anche lo scorso anno sono andati bene, sì. E bisogna investire tanto anche sul futuro di questi giovani, però diamo qualche suggerimento per uno che vuole partire da zero con il motocross. Secondo te qual è il primo passo da fare? Parliamo sempre di giovanissimi. Prima di tutto bisogna assolutamente contattare o comunque presentarsi in circuito come il nostro e contattare un istruttore, fare le primissime lezioni con un istruttore che insegni le cose più semplici, quelle che nessuno esegue alla fine, cioè bisogna indottrinarli
fin da piccoli nella maniera giusta. Dopo alcune lezioni anche in un semplice campo, non è necessario per forza andare in un circuito, anche perché le prime volte è difficile. In un campo a fare degli esercizi con un istruttore, secondo me è già un buon inizio. Poi appunto sarebbe importante, sarebbe bello fare come si facevano una volta magari degli open day, che adesso è un po' più difficile organizzarli, ma quelli sarebbero anche per quelli che magari sono già un po' più cresciuti, quelli che hanno 15-16 anni, sarebbe un buon modo di avvicinare le persone. Alba, torniamo a quello che sarà la prima tappa di campionato regionale Friuli Venezia Giulia di motocross, data aprile, lo dicevi prima. 24 aprile. Ecco, 24 perciò anche una bella giornata, perché effettivamente il giorno dopo, pur essendo lunedì e festa, perciò ci sarà una bella opportunità per aprire alla grande, rompere il ghiaccio in questa nuova stagione che è partita in ritardo, però sicuramente ci sono opportunità per recuperare le tappe, nel senso che dopo il regionale ha sempre espresso comunque un ottimo livello, e come dicevi te un attimo fa, speriamo lo faccia altrettanto per i più giovani che continuano a crescere, perché il Veneto va parecchio veloce di solito come livello di preparazione dei piloti, mi sembra. Sì, il Veneto ha sempre viaggiato a un altro livello rispetto a noi, però mi piace pensare che comunque il campionato regionale è un po' una mamma per questi ragazzi che devono crescere nel mondo del motocross. Da qualche parte bisogna appunto partire, e se non si parte dal piccolo non si parte proprio. Cioè, partire con delle gare come il campionato Triveneto, come quelle del Veneto, che sono delle piste molto più grandi rispetto alle nostre, per chi magari ha appena cominciato è veramente traumatico, quindi un gradino alla volta. È un buon modo di partire e fare un bel regionale. Grazie Alba Celai, la segretaria del Motoclub Le Risorgive. Ricordo l'appuntamento del 24 di aprile, si parte proprio da casa loro, del Motoclub Le Risorgive, la pista di motocross di rivolto con la prima di campionato regionale. Grazie alla tua disponibilità, ovviamente un buon lavoro questa nuova stagione 2022. Grazie Marco.